3 segnali per capire se il tuo bimbo soffre di bruxismo. Ciao, sono Alice, dentista pediatrica e ortodontista. Innanzitutto, che cos'è il bruxismo? È uno sfregamento dei denti incontrollato che spesso si realizza durante la notte. I 3 sintomi più facilmente evidenziabili sono rumore durante la notte, dentini più consumati o più corti del normale, dolore alla mandibola oppure mal di testa al risveglio dei vostri bambini. Cosa fare in questi casi? Niente panico, il più delle volte è un disturbo transitorio che passa con lo sviluppo, a volte accentuato dallo stress. Come fare per capire se nel tuo bambino è un problema? La cosa più importante è fare una visita. Sarà lo specialista ad indirizzarti al presidio più adatto.